La Divina Commedia, Dante Alighieri, Inferno, canto 1. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era e cosa dura è sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Tant'è amara che poco è più morte, ma per trattar del ben chi vi trovai dirò dell'altre cose chi vo scorte. Io non so ben ridir com'i vi intrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai, ma poi chi vi fui al pied d'un colle giunto, là dove terminava quella valle, che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle, vestite già de raggi del pianeta, che men diritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco queta, che nel lago del cor m'era durata la notte ch'i passai con tanta pieta, e come quei che con lena affannata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio, che ancor fuggiva, si volse arretro a rimirar lo passo che non lasciò già mai persona viva. Poiché posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia diserta, sì che il pie fermo sempre era al più lasso. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erta, una lonza leggera e presta molto, che di pelma colato era converta. E non mi si partia dinanzi al volto, anzi m'impedia tanto il mio cammino, che fui per ritornar più volte volto. Tempera del principio del mattino e il sol montava nsù con quelle stelle che eran con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sì che a bene sperar m'era cagione di quella fiera a laghetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione, ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi parea che contra me venisse con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'aere ne tremasse, ed una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza e molte genti fe già viver grame. Questa mi porse tanto di gravezza con la paura che uscia di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E quei che volentieri acquista e giunge il tempo che perder lo face, che in tutti i suoi pensier piange, s'attrista, tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi d'incontro a poco mi ripigneva là dove il sol tace, mentre chi rovinava in basso loco dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran diserto, misero di me, gridai a lui, qual che tu sii, o d'ombra o d'omo certo, ripuosemi, non omo, omo già fui, e li parenti miei furon Lombardi, Mantoani, per patria ambedui, nacqui sub Iulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buon Augusto, nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui, e cantai di quel giusto figliuol d'Anchise che venne di Troia, poiché il superbo Ilion fu combusto. Ma tu perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte, che principio e cagion di tutta gioia?
Or se tu quel Virgilio e quella fonte che spande di parlar sì largo fiume. Riposi io, lui, con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore. Tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stile che m'ha fatto onore. Vedi la bestia che cui per cui io mi volsi. Aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi fa tremar le vene e i polsi. A te convien tenere alto viaggio, ripose, poi che lagrimar mi vide, se vuo campar d'esto loco selvaggio. Che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce che l'uccide. E la natura sì malvagia e ria che mai non empie la bramosa voglia e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti son gli animali a cui s'ammoglia, a cui saranno ancor infin che il veltro verrà, che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazion sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute per cui morì la vergine Camilla e Urialo e Turno e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nell'inferno, là onde invidia prima di partilla. Ond'io per lo tuo me penso e discerno che tu mi segui, e io sarò tua guida e trarrotti di qui per loco eterno. Ove udirai le disperate strida, vedrai gli antichi spirti dolenti che alla seconda morte